Kimmari. Kimmari. Ma come a casa, Ci dobbiamo mettere per terra. Ammazza, hai capito? Ma questo l'avete fatto voi? Ma pure la pasta è coreana? Questo è il riso. Ah, le cose di riso. Guarda, buono, io mi voglio il È simile. È simile. Si chiama kimbap. l'ho mangiato anche un po' qualche salsina e così. Questo qua solo così con tocchi. Ma poi io potrei Se lo vedi è siamo andati. No, quello non mi piace, ma non mi piace